Mirka giù, bravissima, seduta, brava, Zampa, bravissima, Zampa, seduta, Mirka seduta, Zampa, brava, lascia, lascia, seduta, Mirka seduta, seduta, lascia, ok, metta le in piedi, tu in piedi, tu in piedi, gira, bravissima, allora dove è il biscotto? Dov'è il biscotto? Brava, seduta, brava, non è il biscotto? Bravissima, allora!